Ciao, sono Ilaria, una biologa e nutrizionista e oggi voglio parlarti di omega 3 e omega 6, il segreto del rapporto fra questi due acidi grassi. Se ti dicessi che nel tuo corpo c'è un interruttore per spegnere l'infiammazione, proprio come si spegne la luce in una stanza. Il problema però è che la nostra dieta moderna ha arrugginito un po' quell'interruttore, bloccandolo sul tasto on. Immagina una bilancia. Da una parte abbiamo messo 20 pesi, gli omega 6, e dall'altra soltanto un piccolo sassolino che rappresenta gli omega 3. Abbiamo trasformato un equilibrio sano di 4 a 1 in uno squilibrio allarmante, da 20 a 1. Questo squilibrio è un po' come una scintilla costante in un pagliaio, la cosa principale dietro un'ondata di disturbi infiammatori. In questo video ti darò la mappa esatta per andare a riequilibrare quella bilancia e riprendere in mano il tuo benessere. E rimani fino alla fine perché ti consiglierò anche delle ricette. Il nemico silenzioso qual è? L'infiammazione. L'infiammazione cronica, e non parlo di infiammazione evidente di una caviglia gonfia che è come un po' un'alluvione improvviso. Parlo di un nemico un po' più subdolo, l'infiammazione cronica. Immaginala come una piccola perta di acqua che giorno dopo giorno erode le fondamenta di casa. È un killer silenzioso che lavora al corpo, stanchezza perenne, dolori diffusi, mente annebbiata, che suona familiare? Potrebbero essere dei segnali che questo interruttore dell'infiammazione è acceso sul tasto on. A lungo andare, questo stato diventa un terreno fertile per malattie cardiovascolari, diabete e patologie neurodegenerative. Per la maggior parte di noi la causa è nel piatto. Questa bilancia è più a favore degli omega 6 rispetto agli omega 3. Guerra fra omega 3 e omega 6. Immagina l'infiammazione come un incendio necessario. Gli omega 6 sono la squadra di emergenza che scatenano l'incendio per andare a distruggere un invasore, come ad esempio un virus o un batterio. Sono i primi a intervenire. Dall'altra parte ci sono gli omega 3, la squadra di bonifica e ricostruzione. Sono un po' i pompieri che arrivano dopo. Spengono gli ultimi focolai, puliscono e riparano i danni. Ma il problema? La partita è truccata. La nostra dieta moderna schiera 20 incendiari per un singolo pompiere. Con una squadra così ridotta, i pompieri sono sopraffatti. L'incendio non viene mai spento del tutto. Le braci continuano a covare e l'allarme non smette mai di suonare. L'emergenza diventa la normalità. Questa è l'infiammazione cronica. Soluzione pratica. Cosa ridurre? Il primo passo è smettere di gettare benzina sul fuoco. Dobbiamo smettere di rifornire la squadra di incendiari omega 6. L'obiettivo principale quali sono? Gli oli vegetali raffinati, che sono presenti ovunque, soprattutto nei cibi industriali. Parlo di olio di semi di girasole, di mais e di soia. Dove li troviamo? Negli snack, nelle patatine, nei biscotti, nei cibi pronti. Leggere le etichette diventerà il tuo superpotere. Se vedi questi oli nella lista degli ingredienti, sai che quel prodotto sta sabotando i tuoi pompieri. Quindi, qual è la soluzione pratica? Andiamo ad aggiungere i nostri omega 3. Ma dove li troviamo? La fonte più potente è il pesce grasso dei mari freddi. Mangialo 2 o 3 volte a settimana. Scegli il salmone meglio se selvaggio. Sgombro, sardine, acciuga sono ricche di omega 3. Le migliori fonti vegetali sono i semi di lino. Mi raccomando, però ricorda di macinarli prima di consumarli, oppure i semi di chia o le noci. Gli omega 3 del pesce sono come una sorta di chiave già pronta all'uso. Quelli vegetali invece sono come un pezzo di metallo grezzo che il tuo corpo deve intagliare con fatica per creare la chiave giusta. La conversione è difficile, per questo il pesce resta sempre la prima scelta. L'integrazione. E se l'incendio nel tuo corpo è già bello grosso, o magari vogliamo solo dare un'accelerata ai nostri risultati, cosa facciamo? Entra in ruolo l'integrazione, che possiamo vedere come un vero e proprio supporto aereo. Ma facciamo chiarezza, non è una scorciatoia per poter continuare a mangiare male e sentirci giustificati, è un atto strategico, in modo da dare manforte ai tuoi pompieri in modo tale che possano spegnere quell'infiammazione più velocemente. Come capiamo se il nostro integratore è buono oppure no?
Ti do un paio di dritte. Prima di tutto, controlla i milligrammi di EPA e DHA. Sono proprio loro le molecole pompiere che fanno il lavoro pesante. Secondo, vai a caccia di certificazioni di purezza, come la famosa IFOS, che ti assicurano che dentro non ci siano ospiti indesiderati, come ad esempio i metalli pesanti. E se sei vegano, nessun problema. Puoi scegliere gli integratori da microalghe, che poi sono la fonte originale da cui i pesci stessi vanno a prendere l'EPA e il DHA. Quindi, fra gli alimenti ricchi di omega 3 e quindi EPA e DHA, come vi ho detto prima, si trovano soprattutto nel pesce grasso. Quali piatti consigliati per avere una dieta, antinfiammatoria? Ad esempio, salmone al forno con verdure, che è ricchissimo di EPA e DHA. Scombro alla griglia o marinato, che è uno dei pesci con più omega 3. Sardine al limone e prezzemolo, ad esempio, che sono economiche e ricchissime di omega 3. O ad esempio insalata di tonno e sgombro, meglio se pesce fresco. O ad esempio anche pasta integrale con sugo di salmone e spinaci, al quale puoi aggiungere i famosi semi di chia. Per la colazione, ad esempio il porridge con i semi di lino macinato, yogurt greco con le noci. Le noci sono tra le migliori fonti vegetali di omega 3. Per quanto riguarda invece gli omega 6, sono più diffusi nella nostra dieta. Servono comunque, ma attenzione perché vanno bilanciati correttamente con gli omega 3 per avere sempre questo equilibrio. Tra i piatti consigliati cosa abbiamo? Ad esempio insalate con semi di girasole o zucca, il pollo al forno con delle verdure, con della soia, couscous con ceci e verdure al profumo di olio di sesamo, oppure l'hummus di ceci con il nostro sesamo. Nella dieta moderna gli omega 6 sono molti di più rispetto agli omega 3. Per un buon equilibrio è utile preferire fonti di omega 3 e non andare ad eccedere con oli di semi. La guerra contro l'infiammazione cronica non si va a vincere per caso o per fortuna, ma bisogna adottare una strategia precisa. Il piano d'azione è chiaro. Primo, smetti di alimentare l'incendio, riducendo gli omega 6 che trovi in tutti quei cibi processati e negli oli raffinati. Secondo, arruola i pompieri, ovvero potenziando la tua dieta con gli omega 3 che trovi nel pesce grasso, o ad esempio semi di lino o con le noci. E terzo, se la battaglia continua ad essere un po' dura, chiama rinforzi con un'integrazione mirata e di qualità. Ti ricordi dell'interruttore di cui accennavamo all'inizio? Ora hai la mappa per raggiungerlo e finalmente spostarlo sul tasto spento. Riprendere questo controllo non significa solo vincere una battaglia, ma cambiare le regole del gioco per costruire una salute a prova di fiamma. Se vuoi continuare questo percorso insieme e scoprire altre strategie per trasformare il tuo benessere, iscriviti al mio canale e ricorda di attivare la campanella per rimanere sempre aggiornato.